Allora, amore, ti ho nascosto le tue uova di Pasqua. Sei pronta per la caccia? Ma certo, mammina! Bene, allora, vuoi un indizio oppure no? No! Ok, allora vai alla ricerca del tuo primo uovo. Va bene! Bene! Penso già di sapere forse dove starà. Andiamo alla ricerca. Brava, amore, forza, dai, su! Trovato! Ma brava, hai trovato il primo uovo! Complimenti! Bene, adesso andiamo al tavolo così lo apri. Le vuoi aprire tutte insieme? Mmm, tutte insieme! Ok, allora io adesso prendo il tuo uovo e tu intanto cerca l'altro. Andiamo a vedere il sottolineo di fru-fru. Amore, io intanto vado a posare il tuo uovo, ok? Primo uovo trovato. Amore, non cercare sui balconi o nelle camere. Vi ho nascosti solo giù in giardino. Ok, mamma. Ehi, mamma, non riesco più a trovarla. Sto guardando da tutte le parti e sono curiosa di questa sorpresa. Ehi, ragazze, ma quanto ci vuole ancora con queste uova? Qui la carne si sta cucinando, è quasi pronto. Eh? Fatemelo sapere, eh? Ecco, li sto per dare un indizio, visto che non ci riesce a trovarla. Ora glielo dico. Nicole, hai sbagliato angolo. Riprova. Se vuoi ti do anche un indizio, visto che la carne è quasi pronta. Forse avrei capito dove sta. E allora sbrigati, forza, su. Va bene. Trovato! Ce l'abbiamo fatta finalmente. Brava, Nicole. Forza, adesso andiamo dentro. Così li puoi scartare e aprire e trovare le sorprese. Apriamolo! Apriamolo! E ora devo mettere qui. Che bella sorpresa! Una borsa! Sono contenta, amore, che ti piaccia. Adesso rompo l'altro. Ehi, ho un'idea! L'ho regata a John! John, John, vieni qua! Ciao, Nicole! Mi hai chiamato per caso? Sì, ti ho chiamato! Ti volevo regalare questo cappello, visto che sei pelato. Lo puoi dire? Non mi vergogno mica. Sì, sono pelato. Quindi, che cosa vuoi? Ti voglio regalare questo cappello. Ma grazie! È bellissimo! Sì, visto che sei pelato. Non lo ripetere sempre. L'ho capito che sono pelato. Grazie mille! Allora me lo metto subito. Auguri! Buona Pasqua! Auguri anche a voi! Ciao! Eh sì, devo dire che è molto meglio adesso. Auguri! Buona Pasqua! Buona Pasqua! Comoku a tu! Cosa? E non pa... Oэra... Però non pa!